Signore e signori, buonasera. Vi diremo tutto, sin dall'inizio, del protagonista, della trama e di cosa succederà e della conclusione, poiché non è fondamentale solo cosa verrà descritto, ma come verrà narrato quel che qui avrà luogo attraverso la parola. Una voce, o meglio, diverse voci simultanee, alternate a intermezzi artistici in modo da far riecheggiare queste voci. Per chi non conoscesse i nostri spettacoli, non preoccupatevi e non abbiate pensiero a comprendere esaustivamente tutto. La comprensione è evidentemente una forma di limitazione. Perciò, dal Big Bang primordiale che deflagrerà, cogliete la vostra sfumatura come ispirazione e intima re-inspirazione. Come durante una sinfonia di Beethoven, non cogliereste la partitura di ogni singolo strumento, ma l'intensità dell'orchestra. Prendendo spunto da un Midrash, un racconto della tradizione ebraica, secondo cui tutto il cosmo è mantenuto in vita da 36 giusti ignoti, 36 uomini saggi che si confondono tra la gente e alla morte dei quali Dio non si tratterrà dall'Apocalisse, cantiamo di un giovane senza nome che vive su un faro. Il faro illumina ogni notte le spiagge circostanti, sulle quali avvengono i grandi delitti umani, mentre il giovane legge e studia e medita. Un giorno i malvagi arrivano a uccidere anche il giovane, ma alla morte di questo, dal momento che il faro si spegne con lui, anche i malvagi rimangono all'oscuro e l'isola si estingue nelle tenebre. Lob, in ebraico, è il perseguitato, oppure meglio, colui che sopporta le avversità, in un orizzonte che lampeggia disperata disumanità. Dopo la poetica dell'amore e dell'arte affrontata con Euridice, qui cantiamo la tematica della verità, di questa bellezza definita triste che regge il mondo, della teodicea, sino ad arrivare al concetto dell'amore disperso, legge scientifica e filosofica che regola l'universo, e sino al regno di Dio. Ma cos'è il regno di Dio? Ricordiamo che l'intero ricavato sarà devoluto per i progetti delle missioni Voica. Grazie mille a ciascuno di voi e una buona partecipazione. Cito: quid est veritas? Verità. Triste bellezza, che ti veli di un riso, la pelle bruciata, la pelle brucia e fischietti, i colori del fiore che rallegrano, un soffio, solo se impallidiscono, rallegano e impallidiscono,
triste bellezza mia, tristezza. Che t'amo e soffici e soffochi. Chi chiudi gli occhi davanti al tramonto? Innamorarsi e morire attardato. Nulla dei nulla. Tristezza. Il male rotolare nell'abisso senza suono. Io, nel trauma effimero di me. Qui non c'è regno di nulla. Triste bellezza. Quid est veritas? Ricordo quanto le pareti scricchiolassero per il sospiro delle sabbie. L'isola distava da ogni continente e un faro sulle sponde settentrionali. Spoglie quanto un pensiero d'amore. E la soglia del santuario ergersi sulle frattaglie dell'oceano alto e levigato. All'imbrunire, poi il giovane accendeva il lume, candela timida che bagnava i suoi fogli, le lettere intinte di inchiostro e silenzio. Bastava il barlume a bruciare le spiagge, dove ladri passavano indolenti, i contrabbandieri scambiavano occhiate rise con criminali irruenti. Ribelli di assassini. Se ne uccidono mai abbastanza di poveri. In piccole prigioni private. Anime di fango. Alla morte della la notte si sentivano unghie. Mentre il giovane vegliava. Grattare i muri. La barbarie che incombe. Quis. Dives salvetur, il riflesso del faro schiariva, umidi, chi salvo sarà tra noi, uomini, i bassi fondi, mentre il giovane leggeva, diceva. Sussurra.